...sulla collina, disteso come un vecchio addormentato, la noia lavando le tiende, sono la tua malattia, paese mio ti lascio e io vado via, che sarà, che sarà, che sarà... Ecco, Aldo capovolge la fase della sua vita, da una città metropolitana, dal caos che c'è in una città come Milano, viene a abitare in un paesino denominato Andalo, della Valtellina, siamo vicino a Rogolo, comune di Rogolo, bellissimo, bello, bello, guardare il sole che c'è in questo paese, guardare l'erba appena tagliata, il frumento, lascio la città per venire qui, dove a fianco a me due centri metri, qui è un supermercato grandissimo, cose in Valtellina, liberal, ma guardate questo incanto della chiesa, con case vecchie, c'è anche un back breakfast, ma guardare sulla collina questo paese come superbello, Andalo, lascio il cielo in me, dove viaggio come una nuvola, viaggio e mi riposo io stesso, io personalmente, ad Andalo, dove il girovago dice all'incontrario, la mia vita l'ho vissuta, ho saputo l'esistenza mia e quindi ho bisogno di riposo, tranquillità per condividere attimi di ritornare in una terza gioventù, bello Andalo, Andalo, poi mi incammino in questa strada, un chilometro, arrivo a Delebio, salve a tutti, oggi sono qua, domani si vedrà, Andalo.